La Sicilia è una regione vitivinicola davvero unica. Intanto noi dobbiamo considerarla un continente vitivinicolo, perché da est a ovest, dalle isole di natura vulcanica all'Etna a 3.300 metri, l'interazione tra microclima, suoli, vitigni e le scelte dell'uomo, che ovviamente cercano di interpretare e di far dare al meglio i singoli territori. Donna Fugata ha due caratteristiche molto importanti, che sono la capacità innovativa e la creatività. Devo dire che l'innovatore per eccellenza era mio padre, oggi sicuramente mio fratello. Tecnologia al servizio della qualità. Mia madre è un po' la regina della creatività, se vogliamo. È una donna che ha una sensibilità artistica incredibile. Lei ha portato il concetto di etichetta d'autore nella nostra azienda. Oggi Donna Fugata ha una collezione di etichette d'autore molto bella, se posso dirlo, che raccontano con i colori la bellezza della Sicilia e dei nostri vini. Il vino è una mia grande passione. È una grande passione, ovviamente sono nata nel vino e quindi vivo per il vino. Questa passione per il vino si accompagna ormai da tanti anni alla passione per la musica. La musica e il vino hanno dei linguaggi universali, possono comunicare sensazioni diverse. Fanno viaggiare con la fantasia, io dico, perché abbiamo voluto creare un ponte tra vino, musica e letteratura. Nel Music and Wine, noi cerchiamo di abbinare ad ogni vino un brano che sottolinea le sensazioni della degustazione. Ne facciamo anche una questione di ritmo. Se penso al Benriè, al nostro pastito di Pantelleria, un vino che è dolce ma fresco allo stesso tempo, io penso a questo ritmo. Dolcezza, freschezza, freschezza, dolcezza. E pensando a questo ritmo mi viene in mente il ritmo del samba. Questo è il motivo per cui mi piace cercare un samba e trovare quel ritmo perfetto che sottolinea, che amplifica il ritmo della sensazione del Benriè pastito di Pantelleria. Vino, color del giorno. Vino, color della notte. Vino, non sei mai presente in una sola coppa. Il vino muove la primavera, cresce come una pianta di allegria, che la brocca di vino al bacio dell'amore aggiunga il suo bacio e impari l'uomo a ricordare la terra e i suoi doveri. A diffondere il cantico del frutto.